Wow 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 amici di Matto Scacco, benvenuti in questo video. Oggi partitone allucinante: da una parte la leggenda vivente degli scacchi Garry Kasparov, dall'altra parte l'ex campione del mondo ma attualmente ancora il giocatore più forte al mondo di scacchi, Magnus Carlsen. Siamo nel 2004, il buon Carlsen dal lato dei neri aveva solamente 14 anni ma era già maestro internazionale di scacchi, mentre Garry Kasparov aveva 41 anni ed era nel pieno della sua forza ancora. E vediamo com'è andata questa partita. C4, cavallo F6. Ecco, piccola curiosità, non so se lo sapete, ma tra le partite giocate fra Kasparov e Carlsen, che non ce ne sono tante appunto per questo divario generazionale, poi a un certo punto Kasparov si è ritirato, non ha più fatto competizioni, in quelle poche partite Kasparov non ha mai perso contro Carlsen. Sarà che Carlsen era ancora giovane, aveva bisogno di ancora più esperienza, ma è un aneddoto molto carino. Cavallo C3, cosa si va in una partita inglese? G6 potrebbe essere tranquillamente una inglese variante simmetrica dopo G3 eccetera, ma E4. Qui ancora le intenzioni del bianco non sono ancora chiare. Kasparov a un certo punto gioca D4 e dopo D4 si viene a formare questa struttura di pedoni tipica della difesa est indiana. Alfiere G7, cavallo F3, qui alcuni giocatori giocano F4 addirittura altri F3, dicono che sia una delle varianti più solide. Kasparov preferisce giocare cavallo F3, re a rocco corto, alfiere in E2, in D3 l'alfiere potrebbe sembrare più attivo, ma A va a sbattere contro questa catena di pedoni fortissima, B interrompe la comunicazione importantissima della donna con il pedone in D4, motivo per cui in questa variante si mette in E2, E5 spinta classica della est indiana, spesso viene prima preparata con un cavallo BD7, ma comunque la teoria ha dimostrato che questo pedone, nonostante sembra essere in presa, non si può catturare, poiché il nero se lo riprende dopo una continuazione di mosse. Alfiere in E3, cattura, cattura e arriva C6. C6 serve a tenere a bada questo buco importantissimo che si è venuto a creare, dove il piano del bianco sarebbe quello di piazzare qui un fortissimo cavallo e quindi questo fortissimo pedone cerca di evitare salti di cavalli. Ovviamente, come sappiamo, ogni spinta di pedone crea una debolezza, quindi a seguito della spinta del pedone C6 il pedone in D6 è diventato debole, quindi qui si possono creare vari piani, donna D2, torre D1, per attaccare quel pedone debole in D6. F3 per consolidare la posizione, torre in E8, attenzione che l'alfiere in E3 chiamasi alfiere sospeso, cioè un alfiere che è un pezzo che non è difeso da nessuno, e attenzione, guardiamo ed impariamo dalle partite dei grandi maestri. Qui un comune mortale avrebbe giocato un arrocco corto, avrebbe giocato forse un donna D2 che comunque è corretta, qui Kasparov gioca alfiere F2, togliamo questo alfiere dall'attacco a raggi X visto che si tratta di un alfiere sospeso. D5, spinta che prima o poi Carlsen doveva fare, poiché come dicevamo il pedone di 6 è un pedone debole, quindi lo devi dare, e attenzione che qui la teoria consiglia E per C, E per D scusa, e dopo la ricattura qui c'è una mossa credo da 2 punti esclamativi. Sei alla ricerca di una scacchiera in legno professionale? Vienici a trovare su mattoscacco.com, scoprirai le nostre scacchiere artigianali da torneo, che è spinta del pedone in C5. Una spinta così personalmente a me fa molta paura, devo ancora arroccare, ho il re ancora al centro. Ho un pedone in C5 molto avanzato che attualmente difendo a raggi X solo con l'alfiere. La mia domanda è, ma se qui il nero riesce ad organizzarsi, donna qui, alfiere qui, cavallo qui, dove tutti convergono su questo pedone, non riuscirà a catturarselo? Probabilmente Kasparov non aveva minimamente paura di questa continuazione. In partita viene giocata cavallo C6 per Carlsen, ma vediamo come sarebbe potuta continuare la partita se Carlsen avesse cercato di prendere a tutti i costi quel pedone. Per esempio, donna E7, una mossa che attacca il pedone, crea una leggera pressione su E2, quindi va benissimo. A rocco corto ti regalo quel pedone, che in realtà è un pedone avvelenato, perché se tu lo catturi ci sono attacchi a raggi X. Al momento
Mega scoperte non ce ne sono, l'unica scoperta carina che mi viene in mente è cavallo e6, sposti la regina e alla prossima ti pappo l'alfiere dell'arrocco. Per carità, ma si può ancora giocare. Alfiere b5 sarebbe stata la continuazione migliore suggerita dal motore, alfiere d7 e ora cavallo f5, scoperta sulla donna, la donna ha pochissime case dove andare, quelle evidenziate in verde, donna f8 per esempio, cattura, cattura e ora alfiere in d4 con attacco importantissimo a raggi X sulla donna che non potrà mai cambiare diagonale poiché cadrà il cavallo. Quindi motivo per cui su questa mossa Carlsen gioca la normalissima donna C6, cavallo C6, arriva al rocco corto e arriva a cavallo C5. Qui voglio così simpaticamente farti vedere un po' la posizione del nero. Ha praticamente ancora tutti i pezzi sull'ottava traversa, un cavallo a bordo scacchiera e possiamo dire che sta meglio il bianco? Poco poco si può dire? Credo di sì. Donna di 2, qui appunto la posizione che ti stavo evidenziando, alfiere in E5 con l'idea di dare uno spazio di ritirata a quel cavallo per poterlo poi rimanovrare, non so, in E6, F5 se il caso lo vuole. G3, questi pedoni diventano dei condottieri che hanno delle lance molto lunghe per non far entrare i pezzi leggeri dell'avversario, quindi il cavallo, l'alfiere, però questa spinta permette alfiere H3 fastidiosissima che attacca la torre. Il fatto è che Kasparov col bianco prima o poi doveva centralizzare questa torre, quindi questa mossa, se vogliamo, gli ha fatto anche un piccolo favore. Cavallo G7, inizia la manovra di riposizionamento di questo cavallo, torre in A va in D1 e ora c'è un po' di attacco a raggi X su quel pedone. Pedone isolato, ricordiamoci, questo è un target d'attacco da parte del bianco. Torre C8 e ora, attenzione, cavallo in D va in B5. Ma questo cavallo realmente vuole andare in A7? Allora, in A7 non può andare perché è protetto dal cavallo. In D6 non può andare perché a quel punto è protetto 2 volte. Carlsen gioca A6 e Kasparov ci va comunque. Bam! Attacco doppio sulle torri. Per forza devi sbarazzarti di questo cavallo. Carlsen perde un alfiere per il cavallo, ma c'è il compenso del pedone. Ma in partita viene giocata prima di 4. Perché? Perché se a seguito di donna per, semplicemente Kasparov si sarebbe ripreso il pedone con gli interessi, perché ci sarebbe stato poi un fortissimo attacco a raggi X sulla donna. Quindi Carlsen preferisce giocare prima di 4 per evitare che appunto Kasparov poi andasse a catturare in D5. Il cavallo si deve togliere, cavallo in E4 che sorregge ora quell'importantissimo pedone, e alfiere F5. Io ti rimuovo il cavallo che è difensore di questo punto e quindi poi in teoria dovrei riuscire a prendere il pedone. Qui ad altissimi livelli, ragazzi, un pedone di vantaggio può fare la differenza tra una vittoria e una sconfitta. Qui arriva un'altra mossa da 2 punti esclamativi. D7. Attacco doppio sulle torri. Ora non si può catturare di donna perché altrimenti arriva questo doppio fastidiosissimo. Quindi questa spinta di pedone costringe a Carlsen a catturare con l'alfiere. E ora che l'alfiere è andato lì, arriva alfiere per D4, cavallo per D4, donna per D4 con doppio attacco su D7 intanto. Intanto c'è un doppio attacco su D7, se non fai nulla Kasparov guadagna un pezzo. Attacco a raggi X sulla donna, ricordiamoci che c'è una torre che guarda la donna, e possibilità di andare in F6 e attacco doppio su re e torre. Qui le minacce sono troppe, non si possono più tenere tutte. In partita Carlsen giocò cavallo F5 cercando dell'attività. Ti faccio vedere un'altra continuazione, per esempio, non so, torre in E7 per toglierti dal doppio. Peccato che dopo lo scacco comunque aumenta la pressione su quel punto e se contiamo abbiamo 3 attaccanti che attaccano sull'alfiere e 2 soli difensori con conseguente guadagno di pezzo. Quindi ora il nero deve spostare il re e poi la prossima si guadagna il pezzo. Motivo per cui
Carlsen cerca il tutto per tutto, cavallo F5 cercando dell'attività. Bam, guadagno di pezzo. Donna B6 con scacco, qui bisogna fare attenzione perché sembra che la casa di rifugio più carina per questo re sia G2, in realtà G2 non funziona per via del doppio, quindi per questa ragione Kasparov mette il re in H1 e dopo questa mossa arriva torre in F, va in E8 per attaccare la donna, donna in A4, arriva un cambio di torri e qui semplicemente Kasparov si sfrega le mani perché noi sappiamo che in vantaggio di materiale, se arrivano delle semplificazioni, è cosa buona e giusta perché poi riusciamo a vincere facilmente il finale. Qui il motore consiglia altro, ma Kasparov, da buon giocatore umano, anche lui, ogni tanto anche lui è umano, gioca donna B1 con l'idea di cambiare i pezzi, torre C2, benissimo, cambio i pezzi, e ora alfiere C4. E su questa mossa il buon Carlsen abbandonò, se non erro, poiché questo alfiere tiene tutto. Arriva cavallo, no scusa, c'è ancora qualche mossa, scusami, cavallo D4, torre in E3 ed è su questa mossa che Carlsen abbandona. È vero che c'è la prima traversa scoperta che te l'ho evidenziata, ma gli scacchi non avrebbero portato a nulla. Scacco, il re si salva, va in H3 e a questo punto con un pezzo in più, un pedone in meno, un giocatore esperto come Garry Kasparov, totalmente in forma in quegli anni, avrebbe convertito facilmente questo vantaggio di materiale in una vittoria. Bellissima partita da parte di Kasparov. Abbiamo già menzionato all'interno del nostro canale un'altra partita giocata sempre nel 2004, dove sempre Kasparov ha la meglio su Carlsen, e quella partita è finita in soli 21 mosse. Se vuoi vederla ti lascio qui il video per poterla visionare. È una partita spettacolare dove si vede ancora una volta la grande esperienza di un giocatore fantastico come Kasparov e del piccolo Carlsen, che è fortissimo ma ha ancora molto da imparare. Bene, come sempre io spero che il video di oggi ti sia piaciuto. Se ti è piaciuto fammelo sapere qui sotto con un commento, spollice, metti qualche like, commenta, è sempre un piacere leggere i vostri commenti. E lo dico per i giocatori che sono magari sui 1200 punti, 1300 punti, 1400 punti, che hanno bisogno di fare un salto in avanti. Se avete bisogno di dare un grosso sprint al vostro punteggio online perché siete fermi su quel punteggio, scendete, salite, allora il mio consiglio è veniteci a trovare all'interno della nostra Matto Scacco Academy, la nostra accademia di scacchi con lezioni messe proprio al punto giusto per trovare i tuoi difetti e andarli a migliorare, un tutor che sarà pronto a seguirti e a video commentare le tue partite, insomma tante altre cose. Ricordo sempre che ci sono 30 giorni di soddisfatto o rimborsato, quindi non hai assolutamente nulla da perdere. Ti lascio qui sotto in descrizione i vari link, non mi resta altro ora che salutarti e ci vediamo nel prossimo video. Ciao!